abbassati la mascherina, abbasso anche le mutande, no, quelle no, c'è una luce dietro di te che ti irradia, fai questi auguri, porgi questi auguri agli amici del Magna Magna Show, felicissimi auguri a tutti, felicissima sera, a tutti gli amici del Magna Magna Show e come dicono dalle mie parti non finisce mai, bravo, bene